Buona, Peppe! Calma, calma! No! Sveglia! Sveglia! Max, Max, Max! C'è i tuoi uomini! Movimento... Ehi! La terra, eh! Senza fare, Luca! Non ce la fai, Ivarci! Bello! Le mani, eh! Bravo, Luca! Ragazzi, sveglia! Su certi palloni! No! Occhio, occhio, bando! No! Occhio, occhio, bando! Il 10, ragazzi! Il 10! Il 10! Il 10! Bravo! Bravo! Questo! Accompagniamo! Andiamo su! Calma, calma! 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 Ricordiamo il 10! Sì! Sì! Sìììììo! Un po' grande! che fa giocare ragazzi svegliatemi allora togliamo calma bravo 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 bravissimo bravo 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 Si va dentro Dio boh Andiamo tutti dove la palla vedi dietri guarda Siamo in 4 là puttana madonna non sentiamo niente bravo Mauri Dio bello chiama U bravo per bur calma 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 eccolo vai da solo vai da solo uomo dietro ha preso anche la bravo dai pepe oh oh bella belli oh oh arbitro Dio bello è davanti a sopra uomo Mirko arbitro arbitro si vabbè guarda nessuno cross a te sconde bello si no no Mauri dai dai no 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 ecco ecco